due strade divergevano in un bosco giallo e mi dispiaceva non poterle percorrere entrambe. Ed essendo un solo viaggiatore, rimasi a lungo a guardarne una fino a che si perdeva tra gli alberi. Poi presi l'altra, perché era lo stesso bella e aveva forse l'aspetto migliore, perché era erbosa e poco percorsa, sebbene il passaggio le avesse rese quasi identiche. Ed entrambe quella mattina erano lì, uguali, con foglie che nessun passo aveva rovinato. O misi da parte la prima per un altro giorno, pur sapendo bene come una strada porti ad un'altra, dubitavo di tornare indietro. Lo dirò con un sospiro. Da qualche parte, tra anni e anni, due strade divergevano in un bosco e io presi la meno battuta, e quello ho fatto. Visitando il castello di Prognaturo, nel Vigonese, Luca Stillo Villa Baronessa del dottor Bruno Tassone, dedicato a questo castello di Prognaturo sui piani della Lacina, nella provincia di Vibo Valentia, la mia amandiera. Luca Stillo Villa Baronessa. Ci stava Luca Stillo nella Cina. Dopo si dice che la terra mi trova, e mo lo riducire una rovina, ma tanto ci sta c'è una gran matrona, di la gran baronessa e nuovi conti, che con lo soi destriero venia avanti, con nudi a dema d'oro entra la fronte e una golera tutta di brillante. C'era una nevicata per i monti, i cimi di la vita erano bianchi, la luna in ci venia di faccia in fronte e stelle in cielo ammurra cussa quanti. Lo freddo ria sentia non la pagura, quanto scendia di su per la iennata, entra lo filo di la notte scura, lo freddo lacrisava la iumana. Negri occhi e longa capriera, veniamo cerca aiuto candia cara, lasciata tutta su per la criniera, una parte del momento musafato. Luca Stillo della baronessa del dottor Bruno Tassone. Nuda, nuda è la terra e l'anima, ulula contro il pallido orizzonte, come l'uva famelica che cerca, poeta al tramonto. Amaro camminare perché pesa il cammino sul cuore. Il vento freddo è la notte che giunge e l'amarezza la distanza sul cammino bianco. Alberi che nereggiano stecchiti sopra i monti lontani sangue ed oro. Morto il sole che cerchi poeta al tramonto. Biandante sono tue le impronte. Il cammino, niente più. Viandante non c'è cammino. Il cammino si fa andando. Andando si fa il cammino. E nel rivolgere lo sguardo, ecco il sentiero che non tornerai più a rifare. Viandante non c'è cammino. Solo scie di vento sul mare. Tienimi per mano al tramonto. Quando la luce del giorno si spegne, e l'oscurità fa scivolare il suo drappo di stelle. Tienila stretta quando non riesco a viverlo questo mondo imperfetto. Tienimi per mano, portami dove il tempo non esiste. Tienila stretta nel difficile vivere. Tienimi per mano nei giorni in cui mi sento disorientato. Cantami le canzoni delle stelle, dolce cantilena di voci respirate. Tienimi per mano e stringila forte, prima che l'insolente fato possa portarmi via da te. Tienimi per mano e non lasciarmi andare,
mai. Abbiamo perso anche questo tramonto. Nessuno ci ha visto stasera, mano nella mano, mentre la notte azzurra cadeva sul mondo. Ho visto dalla mia finestra la festa del ponente sui monti lontani. Avvolte come una moneta, mi si accendeva un pezzo di sole tra le mani. Io ti ricordavo con l'animo oppresso, io ti ricordavo con l'anima oppressa, da quella tristezza che tu mi conosci. Dove eri allora, tra quali genti, dicendo quali parole? Perché mi arriva tutto l'amore d'un colpo, quanto mi sento triste e ti sento lontana? È caduto il libro che sempre si prende al crepuscolo. È come cane ferito, il mantello mi si è accucciato tra i piedi. Sempre, sempre ti allontani la sera e vai dove il crepuscolo corre cancellando statue.